Orso buco. Orso si è perso e non trova più la sua tana. Si mette in cammino. E all'improvviso, Badaboom! Casca in un buco. Ma è la tana di volpe. Orso e volpe iniziano a camminare alla ricerca della tana di orso. Attraversano il bosco e all'improvviso, Badaboom! Spatapam! Cascano in un buco. Ma è la tana di rospo! Orso, volpe e rospo iniziano a camminare alla ricerca della tana di orso. Attraversano il fiume. E all'improvviso, Badaboom! Spatapam! Bidibong! Cascano in un buco. Ma è la tana di formica! Orso, volpe, rospo e formica iniziano a camminare alla ricerca della tana di orso. Attraversano il deserto. E all'improvviso, un elefante! Vi siete persi? presto! Tutti in groppa! Allora, tum tum tum! Marciano nel deserto. Poi, sguap! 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 Guardano il fiume. E ancora, zic zic zic! Zic zagano per il bosco. Ma all'improvviso, la tana di orso! Tutti dentro! Badaboom! Spatapam! Bidibong! tic! Finalmente a casa! Orso, volpe, rospo e formica fanno festa. Ma elefante dov'è? Non passo dal buco! Fine